Mare profumo di mare e poi con la mia io voglio salvare per colpa del mare non lo so non la conosce cambiamo facciamo qualcosa di più moderno spostatevi un attimino ci spostiamo un attimino attenzione che c'è vento c'è vento c'è vento ci siamo eccoci facciamo dai suggerite una canzone non facciamola spiegami un attimo perché questo stile marineretta ma in realtà le mie amiche non mi hanno spiegato volete dare voi la spiegazione io ho preso vieni qua vieni qua perché perché siamo andati sul lago siamo andati in barca l'abbiamo portata a fare il motivo era quello quindi il mezzo di trasporto avete fatto anche un giro sullo schettino no no è il nostro mezzo di trasporto ok e quindi è questo io pensavo che sposassi un marinaio è un bel marinaio effettivamente sì è un bel marinaio sì sì confermi che è un bel marinaio sì è un bel ragazzo è vero che lui quando fate all'amore ti urla sempre ancora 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 perché io da quella no la conosce anche questa ragazza niente attenzione attenzione che qua c'è un giro incredibile eccola ah dimmi il nome che non te lo chiesti a Letizia da dove? da Busto Arsizio da Busto Arsizio? sì ok quindi non siete venute in barca no no decisamente no in macchina e poi in barca e poi in barca perfetto quindi una serata piena di sorprese piena di sorprese ti hanno portato qualcosa di lunato che non conoscevi? no no in realtà no no lo conoscevi? no no non lo conoscevi perfetto adesso lo conoscerai scusate no no tranquillo adesso lo conoscerai ahah perfetto e quindi chissà cosa ti aspetta? eh no infatti sono curiosissima sono pronta a tutto sei pronta a tutto? a parte cantare a parte cantare che le conosce tutte le cantate tra l'altro abbiamo una sala a youtube dove si può cantare benissimo no perfetto quindi dopo ti riprendo anche là così almeno vediamo va bene certo salutiamo il futuro sposo che si chiama? ciao Lorenzo magnifico? eh Lorenzo il magnifico sì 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 un po' lago della bilancia di tutto giusto? perfetto dalla nostra Letizia in finchè la barca va lasciala andare finchè la barca va tu non remare finchè la barca va non me la ricordo più poi va bene così dai ok ciao dall'Azboat convento Boat ciao